Ciao Siete a scuola? Sì, vai che domanda No, sì È sabato oggi, no? È sabato venerdì Però c'è chi va a scuola sabato Ciao, no, amore Scrivetemi da quanto partite, vi prego Perché È venerdì Ok Ok, ok, ho capito Ma cosa, non vado a scuola da tre anni? Grande, però Ciao, amura Anch'io Voi, no Allora, voi vi avete, sul gruppo vi ho detto Alle 11 partiamo, ok? Cioè, io mi sono svegliata alle 9 Per essere pronti alle 11 e Vi siete svegliate alle 11 Non sono sporca sul naso Semplicemente mi sto scrupolando tutto anche in fronte qua Crema Mamma, sai che non ce le ho le creme? Anche tu Non ce le ho le creme Ho quella di Ferragamo 11 punto di riferimento No, no, perché Mi venite a prendere qua Quindi non ditemi 11 punto di riferimento Perché manco io Comunque c'è un problema, raga Non ho i cerotti Non so se è chiaro Non ho i cerotti per proteggere le mie tettine I miei piercing Ci sono le mie a casa E dove? No! Dov'è? Qua Comando, raga Vitamina Airbus Ricoperno Ciao, chiedo Che disordine che c'è in camera mia, raga Cioè, ma che ve lo dico a fare, raga Ma che ve lo dico a fare Ci stai al planet Guarda No, no, non va bene, raga Cioè, non va bene che ho sta scrupolatura Dappertutto Anche qua Dai, ma posso scrupolarmi sopra il labbro? Ma almeno Dove sono le tue creme? Cioè, secondo te io capisco dove sono le tue creme Ciao, Giù Nei cassetti Questi Questi Qua ci sono i Tampax C'è la crema all'amore umana Quindi il diare di no Mi spieghi quale cazzo di cassetti intendi? Allora Mi cassetti questi Qua Io ho proprio di no Non dico cosa c'è in questo cassetto Giuro È un regalo che mi hanno fatto Cos'è sta roba? Ah, le cose di collini Miriam Eh, la Miriam Arriva dopo Oddio Con tutto questo disordine Fa niente, dai Che strafica Assurda Grazie Vabbè Grazie Alice Grazie per la crema che non c'è Mi metterò quella di Ferrogamo Signorina Buonissima Dov'è? Ecco Non lo farò Non lo farò Oggi mi sono svegliata ballerina Vete capire che a volte A volte mi sveglio pusher Altre volte ballerina Altre volte Altre volte troia Oh nì Dove sei? Dove sei? Guarda che mi casca la crema Dove siete tutti quanti? No, perché Che schifo la crema Io non metter Crema Vabbè Sunt peo Până lì s-aș dată No vabbè Mi sono riepilata Mi sono nell'occhio Ah, uscino due minuti sotto da me Ok, ma poi passate in zona E mi venite a prendere La tua risolta No, raga No, raga dai Dai, siamo veramente Fatto Ma ti dobbiamo passare a prendere Che... Eh sì Ma il cielo Gli ho scritto ieri Qua cosa no? La crema sull'unghia No, vabbè Vabbè Mamma mia Sono appiccicosa Che schifo Odio le creme, raga Odio le creme Non uso creme Niente Quando troverò Una crema buona Perché dovete sapere Che ogni volta Che metto le creme Allora, vedete Che io non ho mai Tipo brufoli Ho una pelle Molto molto secca No, perché appunto Ok, ti scrivo dopo Allora appena sono Consciro Va bene Comunque Io non uso mai creme No Ogni volta Che uso le creme Mi escono i brufoli Raga Cioè, è una presa Per il culo È una presa Per il culo Quando troverò Una crema buona Tipo questa qua Che però Cioè, non è che fa qualcosa È per bellezza Perché profuma La crema Bossa Che bello il mio piercing Ciao, Sultan Il piercing Che pezzo di Gaia Eh, cosa? No, raga Praticamente non ho I cerotti grossi Per coprirli, no? Quindi sto andando in giro Senza Speriamo non prendo dentro Perché Viene giù il paradiso Mi puoi salutare? Assolutamente no Che simpatica Ti vogliamo vedere Ma che figata ora che si può rispondere Ai commenti Però così non capisco Già, non capisco un cazzo Così non capisco proprio niente Ma io voglio vedere Ma io voglio vedere un tuo figlio mulatto Trovate il padre scuro E poi Nasce un figlio mulatto Che carini Bambini Mamma mia Grazie Madonna, raga Tutta la schipulatura Vabbè Cinema Facci vedere come sei vestita Basta che vai a vedere le mie ultime due storie Sei pronto a fare l'azia? Carichissima Come stai Gaia? Binky Binky Porca putta Bene, bene Cioè, raga Io mi sono svegliata Capito? Sapete? Quando ci si sveglia Sei sempre più magra Non ho mangiato niente Mi sono gonfiato ancora C'è altro che Sofia Minchia C'ho una pancia Cazzo Per questo è stato visitato La mia figlia Assolutamente no Solo La figlia di Sofia Ovviamente Scherziamo, raga Cioè Nel senso La porta alle giostre Fare shopping Non avete capito come la tiro su Poi la mando a far box Così minchia la prima troia PAM Pugno Morta Così Poi la porta in serata con me Bello, bello Tanti progetti Sto scherzando Sto scherzando Cioè, no Però Vabbè Sei la migliore di un 24 Grazie Cosa fai domani sera Eh, sono a Milano Ma sei maschio? Lo porto Lo porto come ovunque Lo stasso Cioè Lo porto alle giostre Così Bello Zarretto Belli Gnocchi Qual è il problema Se è un maschio Vado a far shopping con lui Cioè Tanto abbiamo Nel senso Non è che io mi vesto Tanto diversamente Dei maschi Cioè Tute Cose Belli Belli Poi gli rubo i vestiti Bello Se è maschio Me lo mangi Non ho capito E non voglio capire Quello che gli dice Poi lo porto Dal parrucchiere Lo porto a far sport Perché vabbè Ovviamente Sfio Di Sfio Dovrà far sport O calcio O Qualcosa Box MMA Qualcosa così Che almeno Alpito picchia Se sta difendo E non ha bisogno Di chiamarla Zia O le zia Marice Che arrivano in soccorso Vero Che tipo Mi fidanzo Col figlio Di Sofia Che fine Di marra No no Sto scherzando Sto scherzando Non solo Non solo una pedofila Sto scherzando Raga Cioè Prendiamola a ridere Ok Sto male Sto malissimo Rido Buongior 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 Che lisa Mamma Stavo per leggere Un commento Ad alta voce Che Le faccio Mossa diretta Che te Sei un culo Ma cosa vuoi Senza trucco Sei un maschio Davvero Nessuno Non me l'aveva mai detto Raggiungerò la lista Del cazzo Che me ne frega Grazie Ok Ciao Karina Ciao amore Ciao amore No Non è possibile Vedete Mi sto scripolando Ancora di più Me lo sento Ciao Ivan C'è il suo pedale Puttana Tu sei uscito Dal culo Di tua madre Secondo me Oh madonna Raga Però A volte vi dimentico Che ci sono un po' Di persone Che mi seguono E quindi devo Essere educata Che cazzo Sei single Sì sì Sono single Dove hai preso il completo Zara Ieri sera Ci sei a cena stasera? Amo Io Vado a Roma Che cena? In che senso cena? Di chi? Io vado A Roma Con sacchi E gli altri Tu vieni? Eh no Tu vai con anche io Quanti tatuaggi hai? Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Nove Dieci Undici Dodici Tredici Tredici Piercing Ne ho Uno Due Tre Quattro Cinque Cinque Mamma mia Che bello Mamma Guarda che Sono una super Mamma mia Le persone Che ti insultano Sono letteralmente Invidiose Ma il problema È che sono maschi C'è un conto E le tipe Capito? Jack si è laureato Festeggiamo E io Non so Un cazzo Però Non ci sono Stasera Dopo lo chiamo Ciao Ciao amore Se apri Oli Fons Diventi Miliardario I Know I Know But Balunza Onizu Cagliapresi Sì Basta Dobbiamo aprire Un business Dei palloncini Non so Quando Un evento A Milano In un posto Dove C'è Come funziona In Francia Capito? Che magari Non so Al posto del Narghile Portano le Bombole E continuano A cambiarle E me la portano Al tavolo Quindi ha palloncini Illimitati Per tutta la sera Soltano Non so dove Poi se vuoi venire Non so È tipo Un evento Ciao Un evento Tipo Il 15 Do we have Problem? Che cazzo sei? I palloncini Della Bianchis Basta Il prossimo Merce Ci vetto Le bombole Intoffetti Cosa sono Sì che vengo Dai Ciao Andrei Cosa sono Quei palloncini? Niente Ti fumi I palloncini Parola Ok amore Dove sei Sul divano Penso in più doloroso Per fin più doloroso Allora Come Come di buco Cioè come buco Quando mette l'ago Ehm Raga mi sa quello al naso O quello che avevo io O il septum Come ce l'avevo io Oppure quella alla lingua Come dolore in generale Raga L'ombelico Ma Perché l'ho fatto in casa da sola E ho praticamente il video Di un'ora e quaranta Ragazzi Quindi cosa è successo Io mi sono bucata L'ombelico Ok E non ha fatto male Ok Il problema è stato Quando Ho provato a mettere Il piercing Che non entrava Perché il buco era piccolo Quindi cosa ho fatto Ho rinserito l'ago a canula E Cioè ho inserito la plastica Non so come dire No E con l'ago Ho bucato tutto intorno Al buco No Per allargarlo Però raga Non usciva Sto cazzo di piercing Raga Ve lo giuro Non usciva Ok C'era una mia amica Con me E Con due mani Raga Immaginatevi Con due mani A spingere il piercing Perché non usciva Perché non Non entrava No E Vabbè E A un certo punto Ho fatto tipo Toc E il piercing è uscito E quindi basta Da lì poi Il giorno dopo L'ho cambiato Ho messo tipo uno col ciondolo Ma Non mi ha fatto infezione Però raga Mai più raga Ha fatto sempre dei piercing Poi la mia amica A un certo punto Tipo Dopo mezz'ora Che provavamo Così Guarda mi fa Dai riproviamo domani E io No Io non mollo Non sono mai tornata indietro Non torno indietro Adesso per farmi un piercing Adesso vai Lo facciamo Mi deve riuscire E ce l'ho fatta L'ho tenuto nascosto Per tipo tre giorni E poi La scena era tipo Che non riusciva a sedere Nino Perché mi si piegava la pancia Quindi tipo Mi sedevo strana Allora Riuscire con me No grazie Gaia non ce le fotte Se nella mia live Dico il cazzo che voglio Stai pure zitto Ascolti Che male Ciao pulce Che buono che sei Grazie La tuta rossa Dove l'hai presa L'abbigliamento ciossica Cosa le state scrivendo Ma che antipatica E beh perché è vero Tu mi conosci Possiamo vedere il piercing Ad ombelico Non ho voglia Di farvelo vedere No perché se metto le cose larghe C'è il rischio C'è il rischio che magari Piercing Capito Mi restino impigliati In qualcosa Quindi Capito Meglio Aderente Sei una gnocca Grazie Vi amo Mi fate complimenti più voi ragazze Che i tipi Quindi vi amo Cioè siete la mia vita Cazzo E le labbra E le labbra di fatte Cioè filler Acido Ialuronico Ci ho messo tre anni Per imparare a dire Acido Ialuronico Se soffi Ti lascia il bimbo Dove lo porti Lo chiedi pure Me lo chiedi pure Giostre Non so se è chiaro Giostre Tutta rifatta Le labbra Se per voi farsi le labbra È Tutta rifatta Dai Dai Mi si è tolto il piercing All'ombelico Dai raga Figa Già ho le unghie lunghe Non mi rincazzo In più Però fa impressione Il piercing All'ombelico Cioè Raga Che chifo Aia Ok Se non si riferirà bene troia Mamma mia Questi commenti Così maschilisti Raga Mamma mia Che poi io sono la prima Maschilista Tipo Però raga Mamma mia Viviamo nella preistoria Raga Ma io voglio vedere Quando avrete una figlia Poverina Povera creatura Aia che male Aia che male Mannaccia Grazie Un po' sconvolta Che fai oggi? Sarò in viaggio Ma io sono in viaggio Se mia figlia si fa Le labbra La picchia sangue Ma se per caso Ti sequestro Ti chiudo in cantina E ti torturo Cosa succede? Dai raga Non venite a farmi questi discorsi Perché vi giuro Vi giuro Mi incazzo di brutto Raga Se dobbiamo litigare Litighiamo adesso A parte che Se una si fa le labbra Allora Non va bene Ma raga Saranno cazzi Della persona Che si rifà le labbra Cioè Adesso Mettiamoci qua E parliamo Perché Adesso Parliamo Chiaramente Ok Allora No Questa posizione Non mi piace Qua Allora Partendo dal presupposto Che Rifarsi le labbra Ok Tanto Dopo sei mesi Va via Te lo devi rifare Capito Se hai una figlia Ovvio Non glielo fai fare A 14 anni Io ho aspettato 17 anni A 17 anni Puoi farti qualcosa Anche a 18 Dai aspettiamo i 18 Raga dai Cosa stiamo parlando Cioè Ma se una si vede più bella Che facendosi qualcosa Ma perché no Cioè Devi piacere a lei Non agli altri Se non si calma No Perché qua Veramente stiamo impazzendo Tutti Qua Stiamo impazzendo Sei rifatta tutta Ma tua madre Tua madre Rifatta tutta Le labbra Non è che se un naso Bello È rifatto Non è che se ho Dei lineamenti belli Sono rifatti Zero Solo le labbra Un po' Perché Mi mancava Questo tocco Di Abbronzata Sei più buona Amo Vero Vero raga Io vorrei essere Tipo abbronzata Sempre Ma perché In inverno Capito Divento Bianca Bianca Poi le lentiggini Vanno via Capito Invece Sono tornate A parte che vabbè Mi sono scottata Quindi sono tutta rossa Tutte le bruciature Le cose Però Quanti anni hai? 18 Andrea Alonia Raga Andate a segnalare Questo Andrea Alonia Vi prego Grazie Mi fate un favore Tra l'altro Aspetta Ok È levato dal cazzo Vabbè raga Fate schifo comunque Fatemelo dire Ma ancora in diretta Alize Alize Vi ho fatto in tempo A fare un figlio Zia due volte Yeah A schiaffi Ti prenderei Se fossi mia figlia Eh però Perché è il fake Siete proprio persone brutte Persone di merda Spero veramente Per voi Che non abbiate un figlio Perché è un povero figlio No raga No raga Non vado bene Lo reggi bene l'alcol Abbastanza Riprovato È un'altra È un'altra L'ho preso Madonna Tutti sti tossici In live Ma raga Io non capisco Cioè Ma sei biondo naturale Sì Cioè Sono biondo cenere E Fatti colpi di sole Sì Cioè Sì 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 quando al sud allora il 2 aprile sono a Venafro però mi sa che è già sold out la data sei proprio carina grazie ciao cosino a Cagliari quando? ce l'ho scritta non mi ricordo è un oto troppo bello grazie sei una gnocca grazie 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 raga non so le date poi man mano ve le metterò sono quella persona sei dentro che puoi grazie grazie se vengo a Bergamo faccio un omicidio vabbè raga è la vita non ti vido a un sale con troppo se non vuoi stare male comunque grazie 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 Quanto resterai a Miami? Dal 15 al 29 Poco raga Cioè tipo Vabbè c'è poi rat Vabbè Dipende Lo capisco eh Però parlare un po' meno Vabbè è milanese Come fai con la scuola? Ho la faccia di una Che va a scuola I tuoi amici ancora non arrivano più No ma infatti Ma è un coordinato no Sì Ogni tanto mi fa male tipo Eh vabbè c'è vuole crema La crema sulle mani Porca puttana che schifo Che bello raga Blu poi Abitavo in Liguria No però venivo spesso a Varazze Perché avevo Mio padre aveva il camper E andavamo sempre A Varazze Perché avevo gli amici lì Siamo sulla scuola Fino a 16 anni Sì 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 ho la faccia di una tossica? sì ma non lo sono è marocchina lei sarò sarò però ogni tanto capisco tipo non so magari non so c'è della gente passi ti fanno i soliti complimenti le solite battute che ormai capisco perché ormai da due anni capito che sento in continuazione arabo tutto mi giro e la risposta la solita risposta prendi e te ne vai mi fa morire ma perché hai capito non se l'aspettano che capisci e invece la bianchi capisce a volte capisco anche i discorsi tipo anche se non capisco non so come dire tipo non capisco le parole ma capisco in generale quello che dicono non so però ancora devo impararlo bene raga non mi sono mai messa seriamente che avete a studiarlo fai diretta cosa sto facendo adesso scusa ma non si scrive così dove prendi i soliti vestiti allora fashion nova shane bershka ultimamente vabbè questo è un un un